vincitore? 24 perdenti. I perdenti io me li mangio a colazione. Colazione? Forse avrei dovuto fare colazione, ora mi sentirei meglio. No, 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 no. Resta concentrato. Velocità. Sono più che veloce, sono più che rapido. Sono una saetta. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di Formula 1 2011. Quest'oggi ci ritroviamo direttamente a Silverstone, pronti per il Gran Premio del Regno Unito con 10 giri da affrontare, partendo dalla quinta posizione con un obiettivo del terzo posto, e al di fuori troviamo un meteo abbastanza ostile con un 85% di pioggia che non è adeguato al nostro assetto che sono riuscito a sviluppare all'interno delle prove libere. Vi starete chiedendo come mai non ci ritroviamo all'interno del circuito di Valencia, perché il Gran Premio di Valencia l'ho settato, ovvero l'audio all'interno del Gran Premio di Valencia non è stato settato nella maniera idonea. Ho dimenticato di settare il volume dell'autovettura e quindi il rombo del motore, so che la Williams ha un rombo del motore fantastico, ma ha distrutto la voce, praticamente è riuscita a coprirla in ogni maniera, non si riusciva a sentire praticamente un accidente. Comunque i risultati del Gran Premio a Silverstone a Valencia li ritroverete all'interno del termine di questo gameplay. Comunque, come potete vedere, ritroviamo un meteo abbastanza ostile, possiamo utilizzare condizioni sono variabili, ti consiglio di montare le intermedie. Ecco, il nostro amico ci ha consigliato di utilizzare le intermedie appunto perché le condizioni meteo sono variabili, e quindi andiamo all'interno della nostra selezione dell'assetto e carichiamo un assetto preimpostato, ovvero già sviluppato all'interno delle prove libere. Avevo ottenuto una fantastica, come possiamo dire, una fantastica performance all'interno del Gran Premio, all'interno delle prove libere per quanto riguarda il meteo asciutto, però ritroviamo questo bagnato e dobbiamo adattarci nella maniera migliore che possiamo. Ero riuscito a ottenere fantastici tempi. Comunque vediamo un po' quello che riusciamo a combinare. È il Gran Premio di casa ragazzi, il Gran Premio della scuderia, quindi direttamente in Regno Unito dobbiamo fare qualcosa di meglio degli altri Gran Premi, non credete? Ci ritroviamo in quinta posizione con in prima posizione Fernando Alonso, in seconda posizione ritroviamo Nicky Rosberg, ragazzi, sta facendo davvero un ottimo campionato, e Barrichello, guardate un po', all'interno del 18° posto nelle ultime file. Ed eccoci direttamente in griglia di partenza con il motore della Williams che inizia a farsi sentire, ed ecco che inizia il Gran Premio di Silverstone in Regno Unito. Facciamoci vedere ragazzi, ed ecco che le autovetture partono direttamente, Massa, Alonso, Rosberg, direttamente Vettel nelle retrovie. Andiamo, ecco la prima curva, attenzione, wow, Massa inizia a spingere, andiamo avanti. Ecco il primo curvone, Alonso ormai è partito in avanti, vediamo di recuperare la seconda posizione con Nicky Rosberg sulla nostra destra. Proviamo, mettiamo a prova la nostra trazione, vediamo quello che riusciamo a fare. Tutte queste pozzanghere dannate non ci fanno partire con tutta la velocità che vorremmo. Ed ecco che Alonso, ecco che si è evoluta la classifica, Alonso, Van Helgen, Rosberg, quarta posizione Massa, quinta Vettel. Dai, forse se continuiamo così ce la possiamo fare nella maniera proprio migliore. Diamo un'occhiatina al motore, il motore ragazzi si è surriscaldato in maniera è molto accentuata per la brusca partenza che abbiamo effettuato, e ci ritroviamo a un secondo da Fernando Alonso, 599 centesimi di secondo direttamente da Nicky Rosberg. Vediamo quello che riusciamo a fare. Silverstone ragazzi è un circuito che adoro perché è un circuito molto fluido, molto scorrevole, dove non ci sono molti ostacoli come per esempio a Monte Carlo, a Valencia, che ci sono delle, come possiamo dire, delle protezioni in muratura direttamente sui lati, e infatti riusciamo a ottenere fantastiche performance all'interno di questi circuiti. Vediamo un po'. Ragazzi, l'assetto è stato posizionato, anzi è stato settato in maniera molto fluida e versatile per affrontare questo circuito. All'interno delle prove libere è riuscito a ottenere tempi fantastici, però all'interno delle qualifiche, già con qualche schizzo di pioggia, non sono riuscito a ottenere un tempo favorevole. Abbiamo un alettone anteriore e posteriore abbastanza basso, ci ritroviamo sul livello più medio che basso. Per quanto riguarda le nostre sospensioni, sono delle sospensioni abbastanza morbide per affrontare questo circuito con completa maneggevolezza. E per quanto riguarda il nostro cambio, è settato in maniera neutrale, ovvero una maniera media che possiamo sfruttare marce lunghe e corte sia a medi che alti regimi. Vediamo un po', ecco il primo giro effettuato su 10 giri ragazzi, 1,44 e 942 ce la possiamo fare. All'interno delle prove libere girava circa 1,32, 1,34 di tempo, ed era davvero fantastico. Comunque utilizziamo il KERS come mi avete consigliato in accelerazione, che è davvero
importante soprattutto anche per, come possiamo dire, difenderci dai nostri avversari. Posizioniamo la nostra miscela in normale. Attenzione, per selezionare questa dannata miscela mi sta ammazzando. Attenzione, 566 centesimi di secondo, benissimo. Al termine del gameplay, come ho detto, ritroverete tutti i risultati a Valencia. Valencia è stato un circuito molto semplice. Siamo riusciti a partire dalla terza posizione e abbiamo guadagnato una posizione fantastica che la rivedrete alla fine del gameplay. Comunque ho provato questa strategia che mi avete consigliato, peccato che ritroviamo sempre questa dannata pioggia a rompere le scatole e a distruggere tutti i nostri piani. Comunque vediamo un po' se all'interno del prossimo circuito riusciremo a utilizzare questa strategia. Vediamo un po' quello che stiamo combinando, diamo un'occhiatina al carburante, ci siamo rimessi sull'attenti, attenzione, Rosberg, 400 centesimi di secondo, ormai Alonso se n'è andato ragazzi, questa Ferrari sta facendo faville quest'anno, la ritroviamo a 248 punti, però stiamo sfruttando l'occasione di diventare capi scuderia, ovvero, mi spiego meglio, all'interno del campionato possiamo guadagnare l'opzione di diventare capo progetto sviluppo all'interno dei nostri box per guadagnare quindi la responsabilità di dirigere gli studi dei nostri meccanici secondo un particolare settore, non so, aerodinamico, meccanico, del motore, eccetera. Invece per adesso è il nostro caro Barrichello che comanda il tutto e nel momento in cui guadagneremo abbastanza punti, fama ed esperienza da buttarlo giù dalla sua carica, diventeremo appunto capi di questo settore. Speriamo di farlo, infatti a fine gara sono presenti sempre delle interviste che possono chiarire questo fatto davanti ai giornalisti. E dimenticavo ragazzi, al termine di ogni gara, oltre ai commenti che ritroviamo sul giornale che faccio vedere al termine di ogni gameplay, ritroviamo soprattutto i commenti come possiamo dire, come si chiamano? Dei giornalisti, ecco, i commenti dei giornalisti che ci fanno praticamente le domande al termine di ogni gara e secondo la nostra risposta influenzeremo la nostra reputazione che poi verrà messa in confronto ai prossimi contratti che stipuleremo con le nuove scuderie. Vorrei andare alla Ferrari ragazzi, anche se la Williams ha offerto tantissimo al nostro caro Van Helgen, anche se ci stiamo muovendo con molta versatilità, guadagniamo sempre. Devi andare più forte, ci stanno raggiungendo, però non posso sprecare tutto il carburante. Tu che dici amico mio? Ci ritroviamo a 632 centesimi di secondo, ci stiamo mantenendo la seconda posizione che non è male per un terzo posto come obiettivo massimo. Vediamo un po', andiamo avanti sempre con questo KERS. All'interno del prossimo Formula 1 ragazzi mi aspetto che ci sia un qualcosa di più, come possiamo dire, più interattivo tra il giocatore all'interno dell'autovettura e il mondo esterno. Ci aspettano ancora 5 minuti di pioggia, solo 5 minuti. Wow, a quanto pare vedremo un cambiamento meteorologico fantastico. Vediamo un po', probabilmente dobbiamo cambiare i nostri pneumatici direttamente dal nostro volante. Comunque per adesso guardiamo i prossimi progetti per quanto riguarda Formula 1 2012 ragazzi, che per adesso è in osservazione alle 3. Praticamente Formula 1 anzi mi aspetto che all'interno di Formula 1 2012 ci sia una partecipazione più attiva per quanto riguarda il giocatore all'interno della monoposto e il mondo esterno. Per esempio io su Formula 1 2011 so solo che cosa succede all'interno dei primi 3 posti per adesso, come potete vedere primo, secondo e terzo posto. Attenzione, non so quello che succede all'interno delle ultime file, come per esempio cosa sta facendo il mio compagno di squadra, a meno che non guardo sulla mappa ed è davvero molto più complicato. Vorrei, non so, una sorta di commento da parte del mio ingegnere, anche qualche consiglio più accurato che qualche sillaba che non è che mi aiuti molto all'interno della gara. Comunque vorrei una sorta di partecipazione più attiva da parte dello staff ai box e il pilota stesso, per sapere un po' come muovermi rispetto agli altri piloti. Vediamo un po' quello che riusciamo a fare. Allora, diamo un'occhiata al tempo, 1:39.575, ci stiamo comportando in maniera proprio efficace. Abbiamo peggiorato il nostro tempo di 397 centesimi. Attenzione, attenzione, Rosberg ci ha passato mentre io continuavo a parlare. Questo stronzone maledetto ci ha superato, maledetto Rosberg. Vediamo un po' se riusciamo a riprenderlo ragazzi. Niki Rosberg, ricordati che io sono velocità, sono una saetta. Sì, saette con questa dannata pioggia. Lascia che troviamo l'asciutto, ti facciamo il sederino amico mio. Terzo posto ragazzi, dannazione, ci ha superato, eravamo molto vicini, anzi eravamo molto lontani da Rosberg che ci ha passato, maledetto.
Vediamo un po', abbiamo peggiorato il nostro tempo, ovvero ci siamo emozionati con questo dannato che ci ha superato adesso. Comunque, vediamo un po' se riusciamo a riprenderlo, anzi, cerchiamo di mantenere la terza posizione che non è neanche male. Comunque Massa è sempre in completa ostilità nei nostri confronti perché gli stiamo cercando di soffiare il titolo piloti. Vediamo un po', maledizione, l'alettone è impostato molto alto a causa della pioggia e ci prendono i ragazzoni qua dietro di noi. Vediamo. Andiamo. Ancora la pioggia incessante sul campo di battaglia, ragazzi. Acceleriamo. Diamo un'occhiata al carburante. Nel momento in cui sarà più 2 giri avanzeremo in maniera al galoppo. Ok, il motore come lo ritroviamo completamente freddo. All'interno di Formula 1 2010, ragazzi, ricordo che quando le ruote, anzi i pneumatici, erano troppo surriscaldati, ovvero troppo usurati, potevamo perfettamente raffreddarli all'interno delle pozzanghere. Wow, era davvero una modalità fantastica che proprio appena vedevo una pozzanghera mi ci buttavo dentro a nuotare per raffreddarli. Stiamo migliorando il tempo. Il pilota alle tue spalle ti sta raggiungendo. Spingo, forza. però qua rischiamo di fondere il motore. Il Gran Premio di casa lo so, però è inutile che continuiamo a fare di tutto per distruggere il motore che a quanto pare non riesce a tenere l'avversario davanti a noi. Andiamo. Non possiamo perdere secondi preziosi dietro a questa vettura. Sei più veloce nel secondo settore. Cerca il nel secondo sorpasso. settore siamo più veloci, infatti ci avviciniamo di molto. Vediamo un po' che è successo, è entrato qualcuno in box. Lo credeva Alonso. Abbiamo la possibilità di guadagnare una posizione. Usa la modalità carburante 3. Modalità carburante Ok, utilizziamo 3. la modalità che ci hai consigliato, amico mio, speriamo che è vero. A quanto pare ci stiamo avvicinando. È un indovino questo ragazzone qua ai box. Vediamo un po' tutte queste dannate curve. Maledizione. Ancora non siamo riusciti a guadagnare un podio, ragazzi, ovvero un primo posto. Non siamo riusciti a sventolare la nostra bandiera in alto. E guardate come va forte il nostro caro Nicky Rosberg, perché avrà un alettone che toccherà a terra, cioè striscerà a terra con l'alettone, quindi ha tutta questa velocità massima, non per altro. Per quanto riguarda, ragazzi, i progetti futuri che farò all'interno del canale, adesso ci ritroviamo su Shogun 2 Total War, che stiamo per completare la campagna, a meno che qualche altro stronzone non ci attacchi e ci faccia perdere qualche altro territorio. Comunque ce la siamo cavata abbastanza bene. E per quanto riguarda le partite multiplayer, giocherò qualche altra partita, ovviamente sempre qualche partita online oppure qualche partita registrata, dipende. E inoltre per quanto riguarda Sniper Elite, ormai stiamo terminando la saga, vorrei incentrarmi su qualcosa di più, come possiamo dire, più moderno, come per esempio sto osservando davvero molto Ghost Recon Future Soldier, un gioco davvero molto bello che vorrei acquistarlo per anche fare qualche gameplay, però vorrei saperne qualcosa di più, soprattutto quando uscirà darò un'occhiata a qualche gameplay per vedere se acquistarlo oppure no. Comunque mi sta piacendo tanto, ho sentito che la modalità cooperativa sarà fantastica e vedremo un po' quello che si potrà fare. Intanto il nostro tempo lo miglioriamo come al solito. Vediamo un po', però questa Williams, ragazzi, quest'anno fantastica, come potete ben vedere. Ehi, attenzione, ehi, qua mi metto a parlare io e gli stronzoni dietro fanno i furbetti. Settimo giro, benissimo, ragazzi, continuiamo a registrare perché è possibile che anzi è probabile che i nostri ragazzoni dietro ci sorpassino. Voglio farvi vedere mentre gli tiro una bella chiave inglese in testa a questi stronzoni e li faccio sbandare. Ok. Continuiamo, benissimo. Allora, vediamo che cosa stavamo dicendo. La Williams sta davvero facendo un ottimo campionato, che come potete vedere abbiamo guadagnato 92 punti all'interno di questo campionato. Invece il nostro Barrichello ha appena 9 punti e diventeremo capi squadriglia nel momento in cui arriveremo a metà campionato. Speriamo di continuare in questa direzione. Ho guardato, ragazzi, il sito che mi avete consigliato per la preimpostazione delle nostre, anzi dell'assetto dell'autovettura. È davvero molto utile. Comunque preferisco creare il mio assetto nella maniera che preferisco nelle prove libere, perché girare proprio con il proprio assetto è una cosa unica, originale e fantastica, che può rendere la vettura più maneggevole possibile alle proprie esigenze. Comunque è davvero molto utile. Diamo un'occhiatina, ci troviamo sotto al ponticello, Pirelli, andiamo a tutta forza, vediamo un po'. 5 secondi 299, ci stanno fumando questi ragazzi davanti a noi. Abbiamo perso un po' di tempo in questa curva, maledizione. Ma i pneumatici, ragazzi, incandescenti, guardate il pneumatico anteriore sinistro. Lo so che piove, ragazzi, non riuscite a vederlo per la nostra telecamerina davanti che ormai è quasi in fiamme, però anzi è offuscata dall'acqua. Però ritroviamo il pneumatico anteriore sinistro che è incandescente. Ho paura che ci scoppiamo una bella gomma, ragazzi. Speriamo, attenzione, speriamo di no. Basta che sbagliamo una curva, ci recuperano.
Diamo un'occhiatina al carburante, ancora più un giro. Ottavo giro, 2 giri alla fine, ragazzi. Ci stiamo comportando davvero bene. Non cantiamo vittoria. Questi stronzoni ci superano, maledetti. Massa quarto posto. Ok, andiamo a tutta manetta. Oh, ce la stiamo facendo, dai. Forza, un giro migliore. 1.39.126. All'interno delle prove libere facevo anche 1.30, però dobbiamo considerare che qui non stiamo correndo sull'asfalto, stiamo navigando. Abbiamo una bella vela alzata nel retrotreno. Inoltre vediamo un po' quello che riusciremo a fare a fine campionato, ragazzi. Chissà se ci offriranno un nuovo contratto. La reputazione all'interno di questo gioco varia a seconda della posizione che guadagniamo. Più alta sarà la nostra posizione, più alta sarà la reputazione, più altre saranno le ricompense a termine campionato. Benissimo, diamo un'occhiata. Chissà quale sarà il prossimo Gran Premio, ragazzi. Non ricordo per adesso. Comunque sarà un circuito asiatico, mi sembra, all'interno dei paesi dell'Asia. Comunque andremo a vedere. Cerchiamo di guadagnare almeno una pole position all'interno della nostra cara stagione. Benissimo, allora ottavo giro, ci avviciniamo al terzo settore continuamente con i nostri pneumatici che toccano i cordoli per cercare di raffreddarsi, anche per cercare più aderenza, anche se proprio col bagnato aderenza non ne troviamo, perché i cordoli sono amici sull'asciutto, nemici sul bagnato, ragazzi. Ricordatelo, perché possono far perdere l'aderenza in maniera molto ma molto attenzione, in maniera molto ma molto facile possiamo perdere l'aderenza toccando i cordoli con i nostri pneumatici. Attenzione, ci stanno superando Massa, ancora Massa di dietro, dai, proprio combattere. Attenzione, ecco, in accelerazione, maledetto Felipe Massa sempre dietro di noi. Guardate un po', le file sono scomposte in due sezioni. Troviamo il primo serpentone con tutte queste autovetture e infatti ritroviamo dietro ancora Massa e altri piloti che non riusciamo a intravedere, che è il primo serpentone, e ci sarà un altro serpentone dove ci sarà il nostro caro Barrichello. Per adesso io vorrei chiamare ai box per sapere dove è Barrichello, non posso farlo, dannazione. Vediamo un po', vorrei prenderlo in giro. Ehi, siamo al terzo posto, ma niente, attenzione. Nono giro. Ma come fanno a stare tutti questi tifosi all'interno degli spalti con tutta questa pioggia che ritroviamo qua all'esterno? Ma saranno così fedeli alla nostra Williams che si sono direttamente gettati su questi spalti per tifare direttamente Williams. Wow. Comunque, ragazzi, all'interno di questo Gran Premio, che ovviamente giochiamo in casa, una terza posizione può essere soddisfacente. Almeno non abbiamo ottenuto un posto relegato all'interno delle ultime file. Dai, stiamo onorando la nostra casa madre. Continuiamo così. Benissimo. UBS. Chissà dove saranno i box all'interno di questo circuito, ragazzi. Ehi, attenzione, guardate Felipe Massa che ogni tanto allunga la frenata e con il muso arriva direttamente vicino al nostro alettone posteriore. Ed eccoci, ragazzi, ultimo giro, mettiamo la nostra miscela elevata a tutta forza. Allora vi lascio la schermata delle gomme, eccola qui per pregare un po' e stare attenti, anzi no, cerchiamo di tenere sotto controllo le gomme. Guardate un po' come si nota in particolar modo la gomma sinistra, come è completamente usurata. Guardatela un po', la gomma sinistra si nota che è particolarmente usurata rispetto all'altra gomma destra. Andiamo, come stiamo esaurendo il carburante? Ma maledizione, nuovamente? Allora dobbiamo impostare la miscela bassa, ragazzi. Non so perché ogni volta a termine gara non ritrovo più il carburante all'interno della mia autovettura. Stranissimo questo fatto. Comunque stiamo attenti, cerchiamo di mantenerlo. Eccolo qua, potete vedere la spia in basso a destra, anche se qui il nostro computerino afferma. Attenzione! No! Ritroviamo. No! Maledizione, troviamo, che cosa abbiamo accanto? Abbiamo preso un paletto. Un paletto, ragazzi, ce lo stiamo portando dietro. E che dannazione, Vettel ci sta superando. Stiamogli davanti. Maledizione, sempre all'ultimo giro succede tutto. Attenzione, Massa è stato superato. Meno male che il paletto gli sarà arrivato in testa, ragazzi. L'ha fatto freddo, gli ha fatto perdere un po' di tempo ad evitarlo e Vettel è riuscito a superarlo. Wow, Fernando Alonso, guardate un po', è arrivato già direttamente al traguardo e noi ancora ci ritroviamo qua giù. Attenzione a Vettel. No, proprio all'ultimo giro no, ragazzi. Lo so che non abbiamo più carburante, lo stiamo terminando e dobbiamo andare pian piano a spinta. Dobbiamo montare i pedali su questa autovettura, ragazzi, per spingerla direttamente alla fine, visto che non abbiamo mai carburante. Gli stronzoni non ce ne caricano abbastanza all'interno dei nostri box.
Scherzo ragazzi, sono dei fantastici meccanici, siamo riusciti a ottenere la seconda posizione dietro, davanti a Vettel, terza posizione, obiettivo completato, cosa vogliamo di più ragazzi, 1.39.126, fantastica gara, 2 posizioni guadagnate dal quinto posto, vediamo un po'. Ottimo terzo posto, congratulazioni, hai conquistato 15 punti punti. ragazzi, vediamo il nostro Barrichello 17° posto, quindi la classifica si è evoluta Alonso, Rosberg, Van Elgen, Vettel, Felipe Massa e Alguersuari e così via ragazzi. Button 8ª posizione il ragazzone, diamo un'occhiata all'interno della classifica, quarto posto e quarto posto per quanto riguarda la classifica costruttori. Spero che il video vi sia piaciuto ragazzi, mi raccomando votate e commentate e fatemi sapere ovviamente che cosa ne pensate di questo gameplay. Ciao a tutti ragazzi! 15 punti, ma chi vince ne prende 10 di più. La vittoria nella Formula 1 vale più che in passato, non credi? Un terzo posto ottenuto in una gara davvero dura deve di certo soddisfarti, vero? Un terzo posto in una gara in cui hai tagliato il traguardo prima del tuo compagno di squadra. Pensi che risultati come questo ti consentano di diventare prima guida nel prossimo campionato?